Cerco la mia vita su un dirupo. Lo sguardo piove sottostante nel solito equilibrio instabile. Il paesaggio si allarga in una panoramica monotona. Si perde lo sguardo in uno schermo che riflette un animo inquieto. Inquiettitudine che cerca calma, stordimento in gocce di distillato. Fascinazione del vuoto, incompreso. Lontano dalle fobie e dai condizionamenti, lontano dalle vertigini. È un tempo atteso che porta lontano. Idee tristi che affiorano, riaffiorano, assorbite da sogni e ricordi. Che esplodono in ricurgiti di boli ranciti. Passione che non trova quiete, voglia di amore impossibile. Ego che rende frastuono la discesa, sperando nell'indulgenza. Ruzzolando insieme ai ciottoli, restano striature nella mente. Il male di vivere, sempre in una ostentata disperazione. Ma la vita che resta vita, nello sguardo perso.